Il circo. Mimi, paradossi e ilarità, numeri aerei ed esibizioni di inusitata abilità. Una volta fosti corse di carri e cavalli, lotta di gladiatori, spettacolo di massa e di grandi oratori. Ma adesso, signori e signori, matto e smisurato, lo spettacolo è cangiato. Il pagliaccio, attrezzato alla vita, incurante del periglioso suo vizio, attira grosse risate ad ogni inizio, mentre il padrone del circo, il piccolo nano, nella sua eccentrica esasperazione, elargisce sornioni sorrisi e dispensa rapide strette di mano. L'atleta agli anelli, pur provato dalla fisica fatica, tende i muscoli e lascia l'aggancio ai fratelli per evitare dolorosi o peggior funesti flagelli. Al suo ingresso il maciste, grande omone, flette il torace e attira il leone, i nuovi giochi di fuoco e plastica torsione. Il circo girovago leva ora le tende, ma nel suo futuro nuove acrobazie l'attende. E sospeso in un continuo equilibrismo, tra folgorante teatro e umana, lacerata spiritualità, saluta il pubblico tutto con l'usuale gran dignità. Che lo spettacolo abbia ancora inizio.